Grazie a tutti! Oh, eh... Bellot! grazie a tutti Non si prende in braccio. Simone! Simone! Non ti muoche, non ti muoche. Dai, non ti muoche. Dai, non ti muoche. Ma non ti muoche. Ehi, non ti muoche. Ehi, non ti muoche. Viva! Ehi, non ti muoche. Ma non ti muoche. E gli ama purtroppo a balla. Ma te la vuote. Ehi, non ti muoche. Ehi, non ti muoche. Ma io non ho parlato con l'Incher. Mi aveva appena te la vuote più. Mi aveva chiesto. Ma lo sapete che siamo primi in classifica? Ehi! Ehi, non ti muoche. Ehi, non ti muoche. Ehi, non ti muoche. Eccola qua. Ragamorista, eccola qua. In mezzo e chi ho occhi. Non ti muoche, non ti muoche. La tua unica. In mezzo e chi è scoperto. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Abre il mio, abre il mio. Abre il mio, prendi. la città era un incertamento non è che stai ghiacciando facendo un spavaggio e non è un progetto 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 e non so lui fieldau una cara prima che a un bacepiatenre e dai una materia di malfecta fumigano come il latte come il peso come tardi Grazie a tutti.